piccola parentesi aperta. I paladini di Francia e i campioni di Maometto hanno in comune tanti lati buoni, ma anche qualche difettuccio. Sono coraggiosi e temerari, ma anche oltremodo superficiali e farfalloni, e si gettano nella mischia, incuranti del pericolo, ma non resistono a un bel paio d'occhi. In più sono piuttosto pieni di sé. Quando scoprono che Angelica è scappata, si gettano immediatamente all'inseguimento, guidati dal loro fiuto, che ritengono infallibile. Torniamo ad Angelica, che dopo aver bevuto alla fontana dell'amore, Angelica, svaporata e in pace con il mondo, gira fra faggi e ciclamini. Firulì, firulà, la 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 la. E chi ti scorge mentre va a spasso nella foresta incantata? Uno dei suoi spasimanti saraceni, Sacripante, re di Circassia. Nascosta fra gli alberi, Angelica lo spia. Sacripante sta seduto su un sasso ai bordi di un ruscelletto, con la testa fra le mani. Amor, che il cor m'agghiacci ed ardi, e causi il tuol che sempre rode e lima. Che devo far, poiché son giunto tardi, e ch'altri a cogliere il frutto è andato prima. Sacripante è un pezzo di guerriero che non ha nemmeno paura di Belzebù, ma Angelica lo scorge in gramaglie, tormentato da un dubbio atroce. La Verginella è simile alla rosa. Colte la rosa restano le spine. Ad Angelica non ci vuole molto a capire che questa storia delle rose e delle spine riguarda lei. In altri tempi si sarebbe fatta beffe di un ammazza cristiani rammollito dal mal d'amore, ma adesso invece prova una tenerezza strana per quell'omone triste e si presenta. Sono qui, E sono proprio io. E nessuno ha approfittato di me. Poi, facendogli capire con garbo che lui non è esattamente il suo tipo, gli propone di continuare il cammino insieme come buoni amici. Al primo momento Sacripante è vinto dallo sbalordimento, ma poi il fortunato incontro lo ringalluzzisce e la sua poesia cambia registro. Coglierà io la rosa mattutina che tardando stagion perdere potrà. E dalle rime il farrabuttone sta per passare i fatti quando si sente un rumore di zoccoli. E adesso chi cavolo è? Arriva a gran trotto un destriero bianco montato da un cavaliere dalla candida sopravveste. Sacripante non aspetta nemmeno che il nuovo rompiscatole si presenti, monta a cavallo e lo sfida a duello. L'altro non dice una parola, carica, lancia in resta, i due si menano colpi furibondi e lo scontro tremar dal basso all'alto, l'erbose valle insino ai poggi.